Sara qui non hai finito E finalmente Marta mangia la patata Mettiamo l'aceto Mettiamo l'aceto Per togliere il gusto della menta Mettiamo la menta Allora E finalmente ha mangiato queste patate Che intanto che litigavano Erano state un pochino nell'acqua marina Ed erano quindi salate Ti sei macchiata per caso Stai combinando di acqua Guarda Guarda tutto l'olio Senti Marta Guarda lì sotto Guarda bene E' acqua Vedere se se lo rovesciava E Così le scimmie scoprirono Che le patate salate sono più buone Vero? Sì E da quel momento Tutte le volte Devo mangiare patate, carote, eccetera Vanno immergere Più indietro delle scimmie Stop Rocco tu devi stare lì così E noi andiamo avanti Come se nulla fu detto Grazie a tutti Grazie a tutti